Tino! Antonio! Anto, omoni! Ci vediamo soltanto io e te in sto paese. Solo io e te? Fa un culo a tutti questi stronzi! Fa un culo stronzi! Fa un culo stronzi! Fa un culo stronzi! Guardi che alle 10 devo essere a Dussan Toffi. Anch'io alle 10 devo essere a Dussan Toffi. Augusto adesso ti fai chiamare. Mi sei venuto a fare Anto. Ti dispiace che ti ho provato, Dino. Ma mica ci ridi! I don't want to become some personal manager like you, ok? Fuck you! Ma stavo solo pisciando. Ci sono i cesti, ci sono! Siamo Antonio. Emily. So where are you from? London, Berlin, Brussels. Ma tu sei felice, Dino? Che cosa? Sei sparito da un giorno all'altro. Senza dirmi niente. Non ho mai nemmeno dato la possibilità di dirti qualche cosa io a te. Tu non sai niente, non sai! E perché non me l'hai detto, Dino? No. Che c'era da un giorno. encialmente. Ciao!